Certe notti del cervo sono fatte soltanto di vento, di nebbie e di pioggia. Sono corse nel buio di passi eleganti, di urla da brivido, cercando di scorgere ciò che non si vede. Nella notte più buia del nero, perché cambia il quadro, ma sempre nera è la cornice. Così che la luna, se c'è, è quasi un lampione a San Siro. Notti combattere di zoccoli, di olfatti e di ombre. Un fiuto tanto sofisticato da trasmettere quanto o più della vista. Così che un maschio e una femmina si piacciono o si rifiutano quasi senza vedersi. Animali un tempo diurni diventati quasi esclusivamente notturni. Così che ancor prima che la notte finisca e quindi all'alba della stessa alba, eccoli che sfilano a riparare nel bosco, per vivere lì le ore di luce, che per loro sono di fatto, anche se c'è il sole, le ore cupe della notte.